Declenchional Episperma Episperm Eccezionalità Exceptionality Ciccione Fulgido Geostazionaria Gigantomachia Gigantomachia Gliceraldeide Gliceraldehyde Etto Hectogram Eterosessualità Heterosexuality Immissione Emission Indeterminatezza Indeterminacy iPhone Kifel Kipfel Mesothorium Versoio Moldboard Moldboard Nefando Nefondis Nicotinismo Nicotinism Vita notturna Nightlife Oligopolio Oligopoli Optometrista Optometrist Optometrist Pentafluoruro Pentafluoruro Pentafluoride Pergamo Pergamum Petriera Petrary Petrary Phlogosi Phlogesis Planimetria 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 Polverizzabili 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 Retroagire Retroagire Retroact Lustra Scarpe Shoe Shine Crumiro Strike Breaker Sudamina Sudamon Sottosviluppo Underdevelopment Inelegante Unelegant Vermicolazione Vermiculation Alcolizzato Wino Pancia Gialla Yellow Belly Zeresimo Zeroth Acetofenone Acetofenone Al Mucantarat Al Mucantar Arigatò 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 Celeb Corionica Corionic Civilmente Civically Cleruccia Cleruccia Clerucci Clonazione Cloning Celacanto Celacanto Coelacanth Convallamarina Convallamarin Dilemmatic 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 Epinefrina Epinefrina Epinefrin Caffè Espresso Espresso Goteborg Gottenberg Spargisale Gritter Allucinogeno Hallucinogenic Immensurabilità Immeasurableness Lusazia Lusatia Luteina Lutein Lice Lice Lice